Sì Che si gonfia C'è il sole non riesco a seguirlo Cosa c'è? È la cuccia quella lì del cane Sai che prima ti sei alzata è andato sulla sedia Sì Dov'è la scopa? Dove l'hai messa? È tutto sporco Bucca Bisogna pulire Bucca Porta la scopina Morgana Morgana non c'è Uscita Eh che bello saper scendere le scale Cosa vuoi fare? Cosa vuoi fare? Ah Ah Cosa vuoi fare? Ah Cosa vuoi fare? Cosa vuoi fare?